Senti il cuore della tua città, batte nella notte intorno a te. Abbiamo accolto con molta benevolenza e anche con un po' di sorpresa, ti dico la verità, questa iniziativa che comunque vede Legambiente a fare da ponte fra delle associazioni ovviamente nazionali importanti, perché un tema così che riguarda una vasta popolazione, perché appunto 42 siti di interesse nazionale in Italia insomma sono tantissimi, quindi diciamo che fino adesso io che mi sento di rappresentare anche in questa sede molti comitati italiani, perché magari non tutti sanno, ma noi facciamo parte per esempio della rete delle mamme da nord a sud, dove all'interno ci sono tutti i comitati d'Italia, come tante altre reti nazionali. Quello che è sempre il sentimento che io ho comunque avuto modo di appurare in questi comitati è questa sensazione di abbandono, anche lo devo dire da parte di associazioni nazionali che hanno comunque degli strumenti e una struttura diversa da quella che può avere un comitato, anche delle risorse diverse. Quindi vediamo che come a Taranto, come a Brescia, insomma in tutti questi territori, come la Terra dei Fuochi, tutte persone che noi abbiamo avuto il piacere di conoscere, abbiamo appurato questa difficoltà nel riuscire a interfacciarsi soprattutto con le istituzioni, perché le richieste sono chiare, cioè sono anche molto comuni in molti territori. Quindi bisogna adesso sfondare, ovviamente io uso sempre termini abbastanza forti, quel muro che divide ovviamente la popolazione dalle istituzioni, perché oggi è bello vedere comunque una presa, un'acquisizione di consapevolezza di quello che è comunque il problema, che è un problema non solo ambientale ma è un problema anche sanitario purtroppo. Perché noi ovviamente abbiamo 10 anni di attività, ma qui ci sono memorie storiche come Enzo, insomma potrei nominarmi altri, Pippo Giaquinta, il professore Solarino, padre Palmiro Prisutto, che ovviamente da anni denunciano questa situazione e hanno fatto molta fatica a cercare di comunicare alla popolazione quella che è la situazione reale di un territorio. Quindi partiamo da una situazione di negazionismo. E quindi oggi vedere tutte queste associazioni che hanno veramente l'intenzione e la volontà di metterci la faccia soprattutto e anche il proprio tempo e le proprie risorse, per noi è una bellissima notizia, però dobbiamo lavorarci, perché oggi è bello essere qui, ma dobbiamo lavorarci perché i risultati comunque poi li dobbiamo comunque ottenere. E essenzialmente ovviamente sono le bonifiche, il nostro territorio ha altri problemi, il nostro territorio legati soprattutto anche per esempio al problema della qualità dell'aria, ma sono tutti problemi comunque concatenati tra di loro. Quindi bonifiche, riconversione ovviamente degli impianti industriali, ovviamente tutela del lavoro. Io dico solo questa cosa anche per capire da dove partiamo. Noi abbiamo sempre partecipato a tutte le conferenze che ha fatto Confindustria sul territorio e noi proprio prima del Covid, nell'ultima conferenza che hanno fatto al CIAPI, noi a un dirigente della Sasol l'abbiamo proprio detto che se avessero perso il treno della transizione energetica che già stava avvenendo comunque in Nord Europa, questo territorio purtroppo sarebbe piombato in una crisi economica, sociale e quindi ovviamente tutto quello che stiamo vivendo oggi. Quindi forza e coraggio, noi ovviamente ci siamo come sempre e siamo contenti di essere in buona compagnia. Grazie a tutti. Non si parlerà mai più, la pace è un dono che la vita ci darà, un sogno che si avvera.